La sensibilità timbrica sono le caratteristiche alla base della musica di Vivaldi, sempre caratterizzata da una nettezza del disegno melodico e da un'agilità di strategio. La sua scrittura musicale è sempre chiara e trasparente, sia nei tempi lenti che in quelli allegri. Il catalogo di Vivaldi presenta oltre alla posizione strumentale più conosciuta, anche quella sacra, comprendete composizioni nel rispetto delle forme tradizionali, ma contrassegnate da un'accentuata varietà.